riflettori sono puntati sulla superstrada pedemontana veneta. La Corte dei Conti apre un'indagine sui costi. La Corte dei Conti accende il faro sulla superstrada pedemontana veneta e prepara un'indagine sulla sua gestione finanziaria. A stabilirlo la delibera 19 del 2014 dello scorso 11 dicembre, firmata dalla sezione centrale di controllo, dopo che la pedemontana veneta è stata inserita fra le opere infrastrutturali che secondo lo Stato presentano elementi sintomatici di criticità. Rispetto al progetto preliminare, infatti, i costi dell'infrastruttura sono lievitati di 290 milioni di euro, pari a quasi il 15% del totale. Il costo aggiornato dell'opera, rilevano i magistrati dell'organismo della Corte dei Conti, è pari a 2.280 milioni di euro, quando in sede di approvazione del progetto preliminare risultava essere pari a 1.990 milioni. Di qui gli obiettivi dell'indagine ricognizione. La Corte dei Conti esplicitamente punta infatti a ricostruire l'attuale stato di avanzamento dei lavori e ad accertare le cause degli incrementi dei tempi di realizzazione e dei costi dell'opera rispetto a quelli preventivati. Ma non solo. L'indagine, si legge nella delibera dell'11 dicembre, mira ad esaminare se la gestione delle risorse finanziarie per la realizzazione dell'intervento strategico abbia effettivamente corrisposto ai canoni della legittimità, efficacia, efficienza ed economicità dell'azione amministrativa.